La classifica Fantini degli ippodromi sardi per più di un decennio è stata dominata dal jockey Antonello Fadda. Il 2018 è stato l'anno del cambio generazionale, caratterizzato dal prepotente insediamento del jockey olianese Andrea Fele, vera rivelazione dell'ultima annata. Fele, classe 1994, si è distinto più di tutti, aggiudicandosi la speciale classifica generale stilata a Spoon River Beats. Un risultato meritato, frutto di impegno, grinta e cuore, valori che hanno maturato e rafforzato l'esperienza di Andrea, che gli hanno permesso di vincere nel 2018 22 corse. Esterno la parte di Morcotto con Eldora impegnata a respingere gli attacchi dall'esterno, la progressione di Roccafolte che tende a passare, Roccafolte che passa, Roccafolte su Eldora, scorso a 3 con Ex Lover che attacca all'esterno, tende ad allargare di Pinto, Sardegna Mia, Di Pinto che ripassa con Sardegna Mia, Di Pinto, Andrea Fele in doppio, protagonista quale era stato individuato. Viene a vincere facile unico da Igenta mentre terminano in lotta a Urlo di Igenta e un ciao con Urlo da Igenta che conquista Tradescola, Valentia Doc in lotta con la scuderia San Giuliano all'inseguimento, Valentia Doc che timbra questo premio Magus su Mastra di Scola al terzo posto. Dorata che prova a passare e lo fa, risale in seconda posizione ma è una solo di Bridge Rambok che da un capo all'altro la porta a casa sul numero 4 che allunga probabilmente in via definitiva nei confronti di Enrico il Conte ed è infatti proprio Di Pinto che fa un autentico Delalgher che passa all'attacco e stacca in via definitiva ed è Bosana Delalgher con Andrea Fele a timbrare questa quarta corsa a precedere il numero. Ma è zitti tutti che sembra passare ai 200 dal palo, subisce l'attacco d'esterno del numero 1 Zaira Nugoreja che va ad apparigliarlo nei pressi del palo, ma è zitti tutti che vince nei confronti di Zaira. Oltre ai 22 successi, Fele è stato capace di ottenere anche 19 secondi, 21 terzi e 25 quarti posti, totalizzando complessivamente 457,5 punti. Un 2018 da incorniciare per Andrea Fele, il più importante della sua giovane carriera, impreziosito dalla nascita del piccolo Tommaso, che gli ha regalato l'emozione di diventare papà. In attesa di ufficializzare la data della premiazione, che si celebrerà presso l'ippodromo San Rossore di Pisa, Spoon River Beats ti porge i migliori auguri per questo piccolo ma grande traguardo.